Vola da Ziki! Impariamo l'alfabeto! Ah! Oh! Animals! Animali! Corri! Ah! Ah! Uff! B! Banana! Yummy! Chi! Un gato! Cat! Gato! Di! D! Uff! A! Dona! Ciambelle! E! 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 Elefante! Elefante! Elefante non è un animale domestico! Faux! Fisch! Fisch! G! Guitar! Guitarra! H! H! Helicopter! Helicotter! Helicotter! E! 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 Ice cream! Gelato! Yummy! J! E! Jump! Salto! Forte! K! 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 Aquilone! L! Lollipop! Mmm! Delizioso! Yummy! M! Mobile phone! Cellulare! Cellulare! Wow! Aiaa! N! No! Nose! Naso! Uff! O Orange, arancia Sono le mie arancie Sono le mie! P Pizza È la mia pizza Ehi, mamma! Q Queen Io non sono una regina R Ride on cars Gareggiare con le auto S Ok Slime T Tiger Tigre Ombrella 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 V Volcano W Watermelon Cocomero È il mio Cocomero X X Xelofon Xilofono Y Jogurt Yummy Yummy Zeta Wow Zebra Ora conosco il mio bici Vuoi cantare con me? Brava Impariamo i numeri Da una a dieci Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci Numero uno Cosa? Caramelle tossiche Caramelle tossiche Numero due Uno, due Wow! Oh yeah! Número tre Palloncini Uno, due, tre Scoppiamo i palloncini! Sì! Numero uno Numero due Yeah! Numero tre Yeah! Numero quattro Il piccolo Chris sta mangiando! Uno, due, tre, quattro Numero uno Banana Banana Número due Cipriolo No! Numero tre Carota Numero quattro Broccoli Broccoli Numero cinque Wow! Schiuma colorata! Uno, due, tre, quattro, cinque Numero tre Wow! Numero sei Ciambelle Cioccolato Cioccolato Fragola Lampone Lampone Vaniglia Zuccherina e cioccolato Zuccherina e la vaniglia Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Numero sette Frullati? Mi piacciono i frullati! Facciamo dei frullati! Uno, due, tre Quattro Cinque Sei Sette Buoni! Delizioso Otto Slime! Wow, Niki! Guarda! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Otto Slime Facciamolo! Wow! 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 Apriamo il prossimo Sì! Wow! Piu, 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 piu Bello! Wow! Wow! Ti piace lo slime? Prossimo! Numero nove Cosa? Wow! Nove scatole! Apriamole! Oh no! Uno dei giochi di Piota e Niki Bellissimo! Dieci Wow! Palline! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci! Fatto! Adesso sappiamo contare da uno a dieci Dobbla!